Un grande obiettivo raggiunto oggi, sia l'accordo sul museo ferroviario, ma anche abbiamo potuto toccare con mano la ricchezza di questo nuovo percorso attorno alla città, un percorso turistico. Sì, abbiamo preso, anzi direi ripreso il treno su un binario storico, è stata veramente un'esperienza molto emozionante e sarà tale anche per tutti i turisti, i cittadini di Trieste e del Friuli Venezia Giulia che vorranno farlo. Con un unico biglietto potranno visitare il museo, potranno fare un giro di 30 km sul treno storico e poi arrivare fino alla stazione appunto di Campomarzio. Io credo che sia un risultato importante per l'intera regione perché siamo andati oltre le aspettative. Grazie al lavoro che abbiamo fatto con la Fondazione FS, con Ferrovie dello Stato e soprattutto con il Ministero siamo riusciti ad ottenere come regione italiana, siamo per densità di abitanti ed estensione territoriale la regione che ha il maggior numero di musei e anche treni storici, perché abbiamo ottenuto la possibilità di fare il tragitto anche sull'altra tratta storica che è la Gemona-Sacile-Maniago e la prossima settimana ne parleremo. Presidente, sui collegamenti ferroviari in questi anni la Regione ha messo tanto, ricordiamo soprattutto anche il trasporto merci, il recuperato ruolo del porto, ci ha creduto e adesso si vedono i risultati. Allora noi abbiamo fatto ferrovie dal punto di vista del presente e del futuro e ferrovie dal punto di vista della storia. Dal punto di vista della storia oggi è un mattoncino molto molto importante, dal punto di vista del presente e del futuro stiamo facendo investimenti altrettanto importanti. Il porto di Trieste ha un aumento di treni di oltre il 30%, abbiamo aumentato i nostri passeggeri, come ricordava l'amministratore delegato di FS, la regione italiana che ha in termini di gradimento per i consumatori, o meglio clienti che prendono il treno, i treni regionali, la regione italiana che ha il più alto gradimento è proprio il Friuli Venezia Giulia. Questo è il frutto di un lavoro prezioso che abbiamo fatto dal 2013 ad oggi insieme a Trenitalia, a RFI, a FS. Non erano così i rapporti quando siamo arrivati, sono migliorati tantissimo e i risultati si vedono nel servizio. E in prospettiva la linea Venezia-Trieste? Quella è la prospettiva importante, sono già allocate le risorse, nel contratto di programma tra Veneto e Friuli Venezia Giulia c'è 1,8 miliardi, abbiamo già speso i primi 30 milioni per quanto riguarda interventi sulla tratta udinese, abbiamo già fatto altri interventi da 20 e 30 milioni proprio sul confine, diciamo così, tra Veneto e Friuli Venezia Giulia. Adesso bisogna fare l'investimento più grande, anche perché se vogliamo che continuino ad arrivare turisti a Trieste, a Udine, insomma in tutto il Friuli Venezia Giulia, devono farlo con i treni, soprattutto con i treni veloci e treni ovviamente anche belli come quelli storici, e farlo significa avere delle percorrenze che sono notevolmente più brevi di quelle che si percorrono oggi. L'obiettivo è avere Venezia-Trieste ad una distanza di poco più di un'ora. Presidente, anche il rapporto aereo-treno si sta sviluppando in maniera importante. Come ho detto, ho avuto modo di ricordare, è forse il cantiere tra virgolette che preferisco, quello del polo intermodale. Ne parlavamo nel 1988, oggi è una realtà che sta correndo velocissima e credo che inaugureremo già con l'inizio del 2018, e significa essere il primo aeroporto del nord-est che ha il collegamento diretto con la ferrovia, direttamente in aeroporto, tra l'altro una stazione già predisposta per l'alta velocità. Ministro, un momento importante per Trieste, con un biglietto si potrà visitare il museo e fare il giro turistico di 30 km attorno alla città. Abbiamo messo risorse importanti per la prima parte di recupero di questo luogo straordinario, con locomotive e treni di un'importanza assoluta che conserva la memoria delle ferrovie non soltanto di Trieste ma di tutta Italia. È un grande progetto di riqualificazione urbana e anche la possibilità di collegare la vecchia stazione di Campomarzio con la stazione, il parco e il castello di Miramare, quindi veramente una grande sfida che è importante per Trieste ma è importante per tutta Italia. Un grande lavoro, importante quello fatto dal dopolavoro dai volontari, ma andava fatta una cosa diversa, più in grande. Hanno fatto una cosa straordinaria, in mezzo a difficoltà, senza risorse, di mantenere questo luogo in condizione oggi da essere rilanciato, restaurato, recuperato, quindi va dato merito a chi ci ha lavorato. Adesso serve naturalmente un salto di qualità, servono risorse pubbliche, abbiamo messo insieme alla Regione e alle ferrovie i primi 4 milioni e adesso dobbiamo fare il resto perché veramente è una grande sfida. Immagino cosa può voler dire per il turismo scolastico, per i viaggiatori che arrivano a Trieste e a tutto il mondo, visitare questo luogo di memoria unico, veramente unico. Ministro, il suo giro è partito da Miramare, lì è stato il centro sempre di una nomea che non faceva onore proprio alla sua fama. E c'è una nuova direttrice che è tornata in Italia da esperienze internazionali per gestire il parco e il castello di Miramare. Mi pare che i primi risultati in pochissimo tempo si stanno già vedendo, anche in quel caso serviranno risorse economiche e umane, ma le metteremo e penso che insomma sia anche lì un futuro positivo sia molto vicino.
Il ripristino di questo circuito storico è il segno anche di una grande collaborazione fra Ferrovie e la Regione Friuli-Venezia Giulia. Sì, era qualche tempo che si discuteva con la Presidente Deborah Serracchiani, c'è stata una grossa spinta a far partire questo progetto. È un progetto importante per Trieste, per la Regione, che darà un grosso contributo allo sviluppo turistico straordinario che sta avendo questa Regione in questi ultimi anni, anche perché sarà l'unico caso in Italia, uno dei pochissimi al mondo, di una stazione storica, di un museo che consentirà di vedere i visitatori del museo in partenza realmente su un treno storico, su un itinerario straordinario come questo di Villa Officina, che finisce alla stazione di Miramare in un posto veramente unico al mondo. Quindi siamo convinti che sia un grande investimento, un investimento a cui contribuisce anche la Regione, contribuisce il gruppo Ferrovie dello Stato e contribuisce il ministro Dario Franceschini col Ministero dei Beni Culturali, quindi è un contributo anche del Comune di Trieste, quindi insomma diciamo istituzioni e gruppo Ferrovie che lavorano insieme per ridare luce a un'area straordinaria del nostro paese che merita di essere riqualificata. In questi ultimi anni il rapporto con le Ferrovie Regione ha avuto risultati proficui anche per quel che riguarda il trasporto merci, i collegamenti col porto che danno una grande prospettiva di sviluppo. Sì, direi che i rapporti con la Regione sono ottimi sotto tutti i punti di vista. Basti ricordare che sul trasporto regionale la customer satisfaction dei clienti friulani è al 92,3%, la più alta d'Italia, quindi questo direi che è un grandissimo lavoro fatto tra Trenitalia regionale e la Regione. Anche il trasporto merci è estremamente importante, il porto di Trieste sta crescendo più di tutti gli altri porti italiani e quindi stiamo dando energie e risorse al retroporto e quindi alla parte ferroviaria per consentire uno sviluppo ulteriore delle attività.